Alors nous allons débuter tout de suite. Est-ce que vous êtes prêts pour la deuxième partie? Ok, on va, comme elle est française, ça va bien. Oui. Ok. Qui veut commencer par la première question? Allora, chi è che vuole? Il padre. Una domanda che vorrei sapere che cosa si intende esattamente per io desidererei sapere che cos'è esattamente il divin volere. Vous voulez savoir ce que c'est exactement le divin vouloir. Le divin vouloir, c'est être tout amour pour la volonté de Dieu. Devi tradurre. Il divin volere è essere tutto amore per la volontà di Dio. La volonté de Dieu, c'est pénétrer la connaissance de Dieu. La volontà di Dio è penetrare la conoscenza di Dio. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, Dio il Padre, Dio il Figlio e Dio lo Spirito Santo ne font qu'une volonté. fanno una sola volontà. Dieu est la volonté. Dio è la volontà. En tout ce qu'il est, A tutto quello che è il le présente. e quello che presenta. C'est le ciel qui se présente. È il cielo che si presenta. La volonté de Dieu est tout ce qu'il est. La volontà di Dio è tutto quello che è. Lorsque nous pénétrons la volonté divine, Quando noi penetriamo la volontà divina, nous pénétrons la science divine. penetriamo la scienza divina. Tout nous est connu. Tutto per noi è conoscenza. C'est Dieu qui nous fait entrer en le temps. È Dio che ci fa entrare nel suo amore. Dieu est éternel. Dio è eterno, La volonté est éternelle. la volontà è eterna anche lei. Lorsque Dieu nous veut dans sa volonté, Quando Dio ci vuole nella sua volontà, nous pénétrons la volonté de Dieu. noi penetriamo la volontà di Dio. Tous ensemble, nous pénétrons la volonté de Dieu. Tutti insieme penetriamo la volontà di Dio. Dieu ne fait pas pénétrer qu'un de Dio ses non fa enfants. penetrare uno solo dei suoi figli. Il fait pénétrer ses enfants invisibles et ses enfants visibles. E fa penetrare i suoi figli invisibili e i suoi figli visibili. Nous goûtons à l'amour de Dieu lorsque Dieu dit « Voici Noi l'Esprit gustiamo l'amore di Dio quando Dio dice eccoci, noi siamo qua, qui est ». che creati. Lorsque nous pénétrons la volonté de Dieu, nous pénétrons le vouloir pour ses enfants créés. Quando noi penetriamo la volontà di Dio, penetriamo il volere per i suoi figli. Rien ne nous est inconnu. Niente ci è sconosciuto. L'amour de Dieu se fait goûter. L'amore di Dio si fa gustare, questo è vero, io lo gusto già dal primo momento che sono entrata. Et comme les anges sont créés pour adorer, contempler et servir Dieu, E come gli angeli sono creati per gustare, adorare, pregare Dio, nous pénétrons dans l'adoration des anges. noi penetriamo nell'adorazione angelica, La contemplation des anges la contemplazione degli angeli et le service
è il servizio. de ses anges qui font la volonté È de il Dieu. servizio dei suoi angeli che fanno la sua volontà. Et nous pénétrons E noi penetriamo, qui nous sommes, créés e noi penetriamo quello che siamo creati pour adorer, contempler et per servir Dieu. adorare, contemplare e servire. Nous entrons dans tous nos actes de vie. Noi entriamo in tutte le meraviglie. Dès les premiers instants de notre éternité, il y a des milliards et des milliards et des milliards et des milliards et des milliards Dai primi istanti della nostra eternità, dai miliardi e miliardi e miliardi, de ce que nous sommes. di quello che noi siamo. Dans l'éternité, il n'y a pas un jour, Nell'eternità non c'è un giorno, il n'y a pas 2 jours, non c'è 2 giorni, il n'y a pas d'année, non ci sono anni, c'est le présent. è il presente. Alors nous pénétrons dans notre création qui est toujours dans le présent de Dieu. Allora noi penetriamo nella nostra creazione che è sempre nel presente. Alors nous goûtons Allora à ce que gustiamo, tu as voulu pour nous. allora noi gustiamo a ciò che Dio ha voluto per noi. L'adorer Adorarlo avec ses gestes d'amour. i suoi gesti d'amore. Telle est la volonté de Dieu. Qual è la volontà di Dio? Nous sommes pour Dieu, Noi devant Dieu, Noi siamo per Dio, davanti a Dio, pour n'être que ce que Dieu a voulu. L'amour. per essere soltanto quello che Dio ha voluto, l'amore. La divine volonté s'aime. La divina volontà semplice, Et comme la divine volonté s'aime, la divine volonté se fait goûter. e la divina volontà è semplice e come divina volontà si fa gustare. Voilà pourquoi les anges goûtent qui ils sont. Ecco perché gli angeli gustano quello che sono. Voilà pourquoi nous goûtons à qui nous sommes. Ecco perché noi gustiamo a quello che siamo. Car nous sommes l'amour. Perché noi siamo l'amore. Et l'amour donne, se reçoit. L'amour qui reçoit, donne et encore se E reçoit. l'amore Continuellement ce riceve mouvement d'amour. continuamente. E questo è vero. C'est une énergie, Ce n'est pas une énergie, c'est une L'amour génère l'amour. présence. Non è un'energia, è una presenza. Connaître Dieu, Conoscere Dio, savourer Dieu, saporare Dio, laisser Dieu miroiter sur nous sa présence. riflettere l'amore di Dio su di noi. Dieu est omnipotent, omniscient, omniprésent. Onnipotente, onnisciente, Et nous le sommes par la création. e noi lo siamo per la creazione. Mais nous avons oublié tout cela Abbiamo dimenticato tutto questo parce que nous avons voulu. perché abbiamo voluto. Nous n'avions pas à vouloir, on avait tout. Non avevamo a volere, avevamo tutto. Nous n'avons pas Non abbiamo gardé notre place non abbiamo custodito il nostro posto en la science divine. nella scienza divina. Mais nous allons la reconnaître. Adesso la dobbiamo riconoscere, raggiungere. Adam et Ève sont venus avec la science divine. Adamo e Eve sono venuti con la scienza divina. Lorsque nous passerons ce jour de triple cadence, Quando noi passeremo questo giorno di triplo d'Adamo, ce jour de triple cadence, nous le vivrons en nous. questo giorno di tripla cadenza lo vivremo in noi. C'est un jour d'éternité. È un giorno di eternità. Nous le vivrons à l'intérieur de nous. Lo vivremo all'interiore di noi. Et nous verrons tout ce que nous avons E vedremo tutto quello che noi abbiamo fait fatto avec ce que nous sommes, notre volonté humaine. con quello che siamo di volontà umana. Alors, lorsque
tous nos actes de vie. Et c'est depuis Adam et Ève Allora tutte le nostre azioni da Adamo ed Eva seront dans saranno, les grâces de la purification. saranno nelle tracce della purificazione. Nous goûterons à la science divine. Noi gusteremo À la science divine. alla scienza divina. Et tout sera pour nous que de la joie. E tutto sarà per noi soltanto gioia. Mais nous aurons quelque chose à accomplir, Avremo qualcosa da compiere, à vivre ce que notre Jésus a a vivere, vécu par amour pour nous. a vivere quello che il nostro Gesù ha vissuto per amore per noi. Le Seigneur envoie l'instrument que je suis. Il Signore manda lo strumento che io sono Un peu partout. un po' da tutte le parti Et tout ce que nous sommes en ce moment, e tutto quello che noi siamo in questo momento, toute parole sera pour les enfants de Dieu. ogni parola sarà per i figli di Dio, Car nous sommes en ce moment même en train d'emmagasiner des grâces. e in questo momento stesso stiamo immagazzinare delle grazie Pour notre âme. per la nostra anima. Lo confermi, vero? Lo sento da quando sono qui. Par notre âme, Per la nostra anima, nous recevrons de la lumière per la nostra anima riceveremo la luce, pour pouvoir regarder la lumière. per poter riguardare la luce Et nous aurons cette force. e avremo questa forza. C'est ce que Dieu est en ce moment même en train de nous donner. È quello che Dio in questo momento ci sta dando, Des grâces pour ce jour de triple cadence. per questo giorno di triplo cadenza. Et tout se passera en nous. E tutto si passerà dentro di noi, Ce qui sera sans âme quello che saranno senza anima n'entreront pas non en entreranno, Dieu. non entreranno in Dio. Seuls les enfants de Dieu, Solo i figli di Dio, ayant une âme, avendo un'anima, par la puissance du Saint-Esprit, entreront en eux. per la potenza dello Spirito Santo penetreranno in Dio. Et ce sera plus vite qu'un clin d'œil. E sarà più, Ce sera plus vite qu'un clin d'œil. sarà più veloce che un cligno d'occhio. Un clin d'occhio, sì, un battito. Tout sera pour nous Tutto sarà per noi, un mouvement de vie. tutto sarà per noi un movimento di vita. Car Dieu nous a gagné ce mouvement de vie. Dio ci ha guadagnato questo movimento di vita. Cela veut dire que tous les enfants de Dieu entreront en eux au même moment. E questo vuol dire che tutti i figli di Dio entreranno in Lui nello stesso momento. Et ce moment sera pour nous E questo momento sarà per noi, un moment unique. e questo sarà per noi un momento unico. Rien de ce que nous connaissons Niente di quello che conosciamo ne peut expliquer non ce può moment. esprimere questo. Dieu utilise des mots simples Dio utilizza parole semplici pour nous faire comprendre ce que nous allons vivre. per farci capire quello che vivremo. Ce moment, Dieu seul le connaît. Il n'a pas de date. Questo momento solo Dio lo conosce, non c'è di data. Ce moment, c'est le nombre complet Questo momento è il numero completo de tous les enfants bénis. di tutti i figli benedetti. Lorsqu'il sera complet, Quando sarà completo, tout commencera. tutto comincerà, Afin que les choisis bénis perché i scelti benedetti puissent porter possono portare la croix d'amour. la croce d'amore. Cette croix d'amour Questa croce d'amore
sera ce que nous sommes devenus. Sarà quello che siamo diventati. Des enfants qui veulent goûter à l'amour dei figli che vogliono gustare all'amore incondizionato. Pour cela, il va falloir qu'on commence à s'aimer. Per questo bisogna che incominciamo ad amarci. A seminare. Seminare. A seminare. Ah no, seminare. Il faudra apprendre à s'aimer soi-même. Il faudra se connaître. Bisognerà conoscersi. Et c'est notre prochain qui nous apprendra à nous aimer. È il nostro prossimo che ci insegnerà ad amarci. Car lorsque nous entendrons qu'il y a des personnes Quando noi sentiremo che ci sono delle persone qui tuent des enfants che ammazzano i figli au nom du pouvoir, a nome del potere au nom d'un Dieu, e non a nome di Dio, nous devrons nous regarder. dovremmo riguardarci. In nome di Dio, in nome di Dio. Il faudra nous regarder. Bisogna riguardarci. Riguardarci dentro. Il faudra nous regarder Bisogna All'interieur. riguardarci pour découvrir per scoprire, ce que nous avons en nous, per scoprire quello che abbiamo dentro di noi, de l'orgueil, dell'orgoglio, de la violence, della violenza, car ils seront pour nous notre propre barème d'âme. perché saranno per noi il nostro barème d'amore, il nostro Barème d'amour. barème Barème d'amour. C'est la Sì, température. Piano. barometro, sì, Et voilà. Alors, La misura d'amore. lorsque nous ressentirons quelque chose qui nous dérange, quando risentiremo qualcosa che ci disturba, cela nous dira que c'est cela qui est en nous. questo ci farà capire che è quello che c'è dentro di noi. Combien de fois nous avons dit à l'intérieur de nous si lui peut partir. Quante volte abbiamo dentro all'interiore di noi, Lui, s'il peut partir, sortir de ma vie, se potesse partire e uscire dalla mia vita, ou si elle peut o se lei ha potuto s'effacer de ma vie. cancellarsi dalla mia vita, Voilà que nous ecco che noi verrons ce que nous avons pensé. vedremo quello che noi abbiamo pensato. Lorsque nous regardons la télévision Quando guardiamo la televisione, et qu'il y a un meurtre quando si vede un crimine et que nous entrons dans ce qui se passe e che noi entriamo in quello che vediamo, quello che trasmettono, en ressentant le besoin risentendo il bisogno, qu'on l'emprisonne, con la presenza, eh bien cela nous montrera que nous avons eu de la violence en nous. questo ci mostrerà che abbiamo violenza dentro di noi. Les marques. I marchi, Plus nous allons faire cela, più faremo questo, plus nous allons refuser. più faremo questo, più rifiuteremo. Nous allons donner à Jésus. Dobbiamo dare a Gesù, Nous allons croire, oui, que Jésus, tu as envoyé à la mort le mal. crederemo che Gesù ha mandato la morte e il male. Oui, Jésus, je reprends ma place dans ma vie. Sì, Gesù, io riprendo il mio posto nella mia vita. Oui, mon acte s'unit à tous les bons actes de vie. Sì. Oui, mon acte s'unit à La tous mia les bons azione actes. si unisce a tutte le azioni di vita. Oui, Oui, je suis un avec les autres. io sono uno con tutti. Je crois en l'Église Io credo nella Chiesa qui guérit et libère. che guarisce e libera.
Je crois parce que j'ai un esprit, l'esprit en Dieu. Io credo perché ho uno spirito, lo spirito in Dio. Eh bien, nous goûterons à nos grâces de purification de la chair. E noi gusteremo alla nostra purificazione della carne. Et nous le ferons aussi Noi lo faremo anche longtemps molto tempo, que notre prochain nous dérangera. ogni volta che il nostro prossimo ci darà disturbo. Parce que cela sera un signe que nous avons encore quelque chose en nous E questo sarà un segno che abbiamo ancora qualche cosa in noi qui peut être contre nous che può essere contro di noi lorsque nous entrerons en nous. quando noi entreremo in noi. Satan va se servir Satana va a servirsi, de nos marques si servirà delle nostre debolezze, delle nostre macchie contre nous contro di noi pour qu'on empoisonne perché avveleniamo gli altri, notre prochain. il nostro prossimo sì. Plus nous allons faire cela Più en noi, ce temps, più noi faremo questo per Satana, No, Plus- questo te. per questo tempo, En ce temps, En ou ce Satan? en ce temps, in questo tempo, et plus nous allons emmagasiner e più Eh, noi immagazziniamo. immagazzineremo Grazie. des grâces. le grazie. I gas. Satan Satan, ne verra plus nos marques, questo tempo non vedrà più le nostre macchie, car ils goûteront au sang perché gusteremo ai santi, de Jésus. al sangue di Gesù. Oui, j'ai été envieuse. Sì, sono stata invidiosa, Ce péché maintenant questo peccato adesso n'a plus la mort, non ha più la morte, le mal, non ha più il marchio, la destruction, la distruzione, le poison. il veleno, Il a la saveur ha il sapore de la miséricorde de Dieu le Père. della misericordia di Dio il Padre. Ainsi, Così nos marques deviendront le nostre macchie diventeranno des marques d'amour. delle macchie d'amore, Ça ne sera plus du poison, non sarà più veleno, ce sera sarà des marques de reconnaissance sarà delle macchie di riconoscenze envers Dieu le Père verso Dio Padre qui nous a donné son che Fils, ci ha donato suo figlio, envers Dieu le Fils verso Dio il figlio qui a laissé couler son sang sur nos marques, che ha fatto scorrere il suo sangue sulle nostre macchie, envers le Saint-Esprit verso il Santo Spirito qui en ce moment est en train de nous donner de la lumière. e verso lo Spirito Santo che in questo momento si sta dando della luce, Car un mot qui se prononce, perché una parola che si pronuncia, le suivant, je le connais au moment où il sort. Dio lo conosce già al momento che esce, Car nous sommes tous des instruments. perché siamo tutti degli strumenti. Et comme nous sommes des instruments, Come siamo strumenti, nous devons nous aider. dobbiamo aiutarci. Mes crayons ont besoin d'une feuille C'è bisogno di un foglio pour qu'on puisse regarder. o che si possa vedere. Nous avons tous besoin de notre cœur Abbiamo tutti bisogno del nostro cuore pour comprendre, per capire, pour s'abandonner, per abbandonarci, pour partager, per dividere, tout comme tutto on partage come si divide nos places, i nostri posti, comme on partage notre oui à l'amour. come si dice il nostro sì all'amore. Tout est pour Dieu. Tutto è per Dio. Nous sommes ce que Dieu veut que nous soyons. Noi siamo quello che Dio vuole che siamo.
sa volonté, la sua volontà, pas notre volonté. non la nostra. Amen. Amen. Era la risposta alla sua domanda. Che bellissimo. Oggi Avez-vous oui. Puoi chiedere se quello che hai letto riguarda il nostro Elle lui demande si ce qu'on a dit, ça regarde notre temps de maintenant. Lorsque Jésus est mort sur la croix, Quando Gesù è morto sulla croce, il a dit à son Père, ha detto a suo padre, tout est accompli. Tutto è tutto è compiuto. compiuto. Chaque acte de vie Ogni atto di vita, nous a amenés là où nous sommes ogni atto aujourd'hui. di vita ci ha portato di dove siamo adesso. Dieu a dit le nombre de saints Dio ha detto il numero di santi qu'il fallait che bisognava qu'il soit pour nous ce temps che sia per noi questo tempo est accompli. è compiuto. Donc il fallait le nombre exact de saints pour que nous puissions comprendre ce Ci que voleva nous un vivons. numero completo di santi perché noi potessimo capire. Voici un autre temps qui a débuté. Ecco un altro tempo che sta arrivando. Compléter le nombre d'enfants choisis Completare il numero di figli scelti qui vont devoir aider les autres che dovranno aiutare gli altri à porter a portare leur croix. le loro croci. Cela nous amène Questo ci porta à comprendre a capire qu'à l'intérieur de nous, che all'interno di noi il y aura des enfants ci saranno dei bambini qui, sans nous, ne prononceraient pas che senza di noi non pronunceranno, le oui à Dieu. che senza di noi potrebbero non Non pronunciare il sì a potete Dio. Dio. Ils seraient tellement dans la souffrance, Sarebbero talmente nella ils sofferenza seraient che incapables sarebbero incapaci de regarder leurs pensées, leurs regards, che sarebbero incapaci di riguardare leur écoute, i loro pensieri, leurs paroles, il loro sguardo, le loro leurs ascolto, actions le loro parole, le loro et azioni leurs sentiments. e i loro sentimenti. Et cela depuis la première chair. E questo dall'inizio della prima carne. Voilà ce que Dieu attend de nous. Ecco quello che Dio aspettava. Pas seulement notre temps, Perché adesso questo tempo il faut que la chair goûte à la passion du bisogna Christ. che la carne gusta la passione Et ce n'est qu'avec les grâces que nous pourrons vivre cela. e se soltanto con le grazie che noi potremo vivere. Nous devrons leur donner le meilleur de nous-mêmes Bisogna dare il meglio di noi stessi et nous devrons prendre leur souffrance. e noi potremo prendere le loro Nous sofferenze. devrons prendre les conséquences Dovremmo, de leur offense envers Dieu. dovremmo prendere le conseguenze della loro infanzia delle verso loro di Dio. offense. Nous devrons prendre leur souffrance, Leur souffrance, leur offense le offese et le vivre. Le vivre. e viverle. E viverle. Pas seulement les regarder et dire « Ah tiens, je vais t'aider » plus que cela. Non soltanto guardare e dire sì, ti aiuterò, molto più di questo dovremmo fare. Faire exactement ce que notre Jésus a fait Fare esattamente quello che il nostro Gesù ha fatto avec les grâces. con le grazie. Voilà Ecco ce que Dieu attend
de nous. Ecco quello che Dio aspetta da noi. On devra devenir plus fort. Et on devra devenir plus fort. Che domanda era? La domanda era se erano questi tempi di quello che ci verrà mostrato, se questi erano, i tempi erano questi, nostri, non futuri. Alors on Dovremmo devenir plus fort, n'est-ce pas sa question? diventare più forte, sì, questa era la tua domanda. Pour être plus fort, Per essere più forti il faut qu'aujourd'hui, bisogna che da oggi on profite des grâces, approfittiamo delle grazie de la purification. della purificazione, Et demain e domani nous amènera ci porterà à faire a ce que fare nous avons à faire avec les grâces que, en ce moment, nous sommes en train d'emmagasiner. e questo ci porterà a fare la volontà, perché con le grazie che stiamo ricevendo saremo capaci di affrontarle. Il Papa, scusa se puoi dire, il Papa per l'anno della misericordia nella bolla, nell'annuncio, ha detto grazia prima, misericordia e pace e amore. Cioè, grazie. Il Papa ha detto Nella bolla dell'induzione del grazie, la grazia, misericordia, misericordia di Dio e pace. Prima la grazia. Il n'y a pas de hasard en Dieu. Non c'è azzardo in Dio. Non c'è caso. Azzardo. E sono tutte cose. L'azzardo non esiste. Sì, sono tutte cose divine. Oui. Le hasard Il- n'est que pour les humains È solo per gli umani lo azzardo, qui n'ont pas compris che non hanno capito que la grâce Que la- est au quotidien. che la grazia è il quotidiano. La presenza di Dio. No, la purificazione del quotidiano. No, la grazia. La grazia è il quotidiano, perché mentre ci purifichiamo, La purificazione del quotidiano è la grazia. sì, quotidiana. sì, sì. Sì, esatto. La purification, c'est le quotidien de la grâce de Dieu. Lorsque nous nous Quando, conduisons bien quando ci conduciamo bene devant Dieu, davanti a Dio, que nous acceptons de nous aimer quando noi accettiamo di amarci davanti a Dio, en disant, mon Dieu, dicendo mio Dio, je viens de réaliser que mon mensonge io vengo a realizzare che la mia menzogna que je viens de prononcer, che ho pronunciato, tu l'as purifié. tu l'hai purificata. Merci Jésus. Grazie Gesù. Voilà. D'accepter les grâces de la purification de la chair. Accettare le grazie della purificazione della La carne. sofferenza, la sofferenza, la soffranza, La souffrance, la grazia della purificazione Dillo lei, che Non non sento dillo bene. lei, alzate la voce, ditelo lei che lei lo traduce, perché sennò non si sente. Dillo, Anna, dillo. Sì, no, dicevo, la signora diceva il quotidiano, no? Vivere il quotidiano è la sofferenza. Entrare nella sofferenza. La carne, ecco, nella carne lei ha Sì, detto, no? la souffrance de la chair au quotidien. non. Meno male. Soyez dans la joie.
dans la paix, Bisogna essere nella gioia e nella pace, pénétrer le oui de Jésus, penetrare il sì di Gesù, ta volonté, la volontà, pas ma volonté. non la nostra. J'étais une menteuse Io sono una bugiarda qui se maintenait dans son che mensonge si manteneva nella sua menzogna, parce que je goûtais à mon mensonge. perché io gustavo la mia menzogna. Aujourd'hui, Oggi, je sais que Jésus a arraché oggi so che Gesù ha tolto le mal. il male. Et maintenant, je goûte Adesso io gusto, à qui je suis. adesso io gusto a quello che sono. Pécheresse, Peccatrice, menteuse, bugiarda, purifiée. purificata e amata. C'est la joie, E la gioia c'est l'amour, e l'amore, notre liberté la nostra libertà de continuer di continuare la tête haute la testa alta pour Dieu, per Dio, pour sa plus grande gloire. per la sua più grande gloria. Amen. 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 Merci. C'est beau de vous